Musica Io ne ho viste cose che voi umani non potreste immaginarvi Dopo due anni Phil, Stu e Doug cercano in ogni modo di riprendersi la loro vita cercando di cancellare le avventure antecedenti fatte di eccessi segreti e notti brave L'unico che non sembra cambiare mai è Alan, folle e spregiudicato e sempre alla ricerca del brivido Ma lo stesso Alan ha bisogno di cure particolari dunque per i remattacchioni si prospetterà una nuova missione on the road che consisterà nel condurre il compagno disturbato in una casa di cura Anche se un pericoloso boss criminale incrocerà la strada dei folli in ottamboli Costui è Marshall, un tipo senza scrupoli che si è visto scippare da ciò una sostanziosa somma in lingotti d'oro Come faranno Doug e i compagni a risieduire il denaro? La risposta la troveremo nel luogo dove è tutto iniziato, Las Vegas Classica pellicola che fa sbellicare dalle risate e consigliata alla visione del film poiché è ricco di scene divertenti e desilaranti Con in ballo stavolta una missione di salvataggio piuttosto che il solito addio a celibato proposto nei precedenti film Mi è arrivata una strana mail, magari ha di ciao Panzone siamo vicini, non dire a nessuno ciao È firmato ciao Come hai fatto a non capire che era di ciao? Là per là ho pensato che fosse ciao un saluto, cioè ciao, arrivederci, ci vediamo Ciao Panzone, bacia ciao? Ma che fa l'ha baciato? Che ci fai qui? Solita banale vita, è galli dal combattimento? Che carini, galli da combattimento Il voglio, bacia callo Ma che sei scemo? Te la senti di farlo? Sì Aspetta, fare che? Phil, datti un calcetto se puoi Alan Venuta bene? Non possiamo più essere amici, quando stiamo insieme succede una cosa brutta e la gente si fa male Sì, e questo è il punto, è fico Stasera finisce tutto Ciao di ciao ciao I believe I can fly Adoro la coca Che sì, ho fame Mamma, sto parlando con dei clienti È tanto antimatica Hai sentito mamma, tu non piaci a nessuno E chiudi quella boccaccia E anche per oggi è tutto, ci vediamo alla prossima Ciao amici, di qui Bologna TV Ciao amici Ciao amici